Una vittoria preannunciata, quella del Catanzaro Calcio, che passa matematicamente in Serie B dopo la vittoria alla Rechi contro la Gelbison. Già da diverse settimane nell'area il profumo di una festa è iniziata, di fatto, dopo il pari nel derby dell'uscita contro il Crotone lunedì scorso. La matematica è arrivata solamente ieri a sugellare un campionato perfetto da parte dell'undici di Vivarini. 27 vittorie, 5 pareggi ed una sola sconfitta, 86 punti in classifica più 16 del Crotone, seconda classificata. Sono questi i numeri di una stagione dominata dall'inizio alla fine. Al triplice fischio si è scatenata la festa per i 7.000 giunti alla Rechi, ma anche per i tanti, che hanno deciso di festeggiare in città assaporando la gioia della vittoria ed un traguardo atteso da 17 anni.